Signore. In fila per tre, ok, ci sono. Gentili ospiti, siate comprensivi perché oggi è veramente complicato per me. È uno dei discorsi emotivamente più coinvolgenti della mia vita, quindi siate comprensivi per le lacrime. Vi prometto solo una cosa che sarà breve, ok? Non vi preoccupate. Poi ci sono quegli amori lì, quelli in cui i protagonisti, dopo un primo lungo periodo di immersione in cui ci si lega, ci si stravolge, ci si ama da pazzi, non si fermano a questo bellissimo casino, perché capiscono che là sotto c'è altro, che c'è da scavare, e quindi lavorano tantissimo. Tirano fuori uno la bellezza dell'altro, senza fretta, con la delicatezza che solo gli amori veri sanno maneggiare. E quando questo processo, spesso faticoso, doloroso, dolorosissimo a volte, viene concluso, chi lo vive è come se fiorisse, come se quella sensazione di sentirsi in sospeso, incompresi, o anche semplicemente nel posto sbagliato, piano piano si allentasse. E finalmente ci si ritrovasse con se stessi, prima ancora che con l'altro, ma proprio nello stare lì, nello stare insieme. E quando incontri persone investite da una cosa così le riconosci subito. Da quando si sono trovate sono sempre loro, ma hanno sviluppato una luce, un guizzo, un'energia che è potentissima, ma allo stesso tempo è serenità pura. La cosa più vera che posso attestare è che voi due insieme in questi anni avete fatto un percorso incredibile. Siete cresciuti insieme. Avete rafforzato con impegno e dedizione il vostro amore. Continuate a guardare nella stessa direzione, così come state già facendo. Da tempo ormai i vostri progetti hanno un cuore solo. Le vostre anime si sono intrecciate grazie alla vostra complicità. Vi capite con un solo sguardo. E proprio quando le parole diventano superflue, è in quel momento che scatta la magia. Un giorno una persona mi disse che l'amore si poteva ben riassumere in questa frase del Dalai Lama: dona a chi ami ali per volare, radici per tornare e motivi per rimanere. Rimasi molto colpita da queste semplici parole perché racchiudevano il vero senso dell'amore, quello con la maiuscola.
però per molto tempo questa fu soltanto una bella frase e niente più. Poi ci siamo conosciuti, ci siamo amati da subito, ma devo dire che non abbiamo trovato da subito il nostro incastro perfetto. Abbiamo costruito la nostra famiglia piano piano, inciampando, rialzandoci, sbagliando e imparando l'uno dall'altro. E siamo cresciuti insieme. Siamo qui perché non ci siamo mai arresi. Ci siamo presi per mano e abbiamo costruito insieme, giorno dopo giorno, il nostro futuro. Ci siamo incontrati 7 anni fa, per puro caso. Da quel giorno abbiamo iniziato a scriverci assiduamente, fino alla prima uscita insieme. In questi 7 anni tante cose sono successe. A noi come singoli e a noi come coppia. Le prime vacanze, le presentazioni ufficiali alle persone care e poi la convivenza. Il primo passo veramente importante e nuovo per entrambi. Un passo che ti spaventava e che riresti a fare. I primi tempi sono stati duri, litigate su litigate per trovare il nostro equilibrio in uno spazio da condividere. Alla fine questo equilibrio posso dire che lo abbiamo trovato. Egregiamente. Mi ha un po' stroncato l'ingresso degli sposi, che rivede un po' anche in me questa fantastica famiglia che hai Pasquale, che hai Lollo, però questo ingresso con la mamma mi ha fatto molto emozionare, insomma. Oggi festeggiamo l'amore tra gluten free, ma tengo fame e quindi mangio tutto, e poi al massimo prendo una pastiglietta, e l'altro invece che non è come quello che fa mia mamma, però me lo mangio. Appartengo che ci tengo, se prometto poi appartengo, ma appartiene se ci tieni, ti prometto poi appartieni, prometti, ti giuro amore è un amore eterno, se non è amore torno al carro Alberto, ma quando ci sorprenderà l'inverno, vedrai mia mano stante pure certo, lo grido 100.000 volte a sera, bagnare piante se non la ringhiera, non voglio più dormire ovunque sola, se non ci sarai. Poi mantengo
appartieni, e se ci tieni, tu prometti e poi mantieni. Sposi che sono meglio di qualsiasi edizione di Novella Rai, e non c'è complimento migliore, ragazzi, perché Novella Rai è una, Volevo ma loro sono due. semplicemente dire... Mannaggia. Come se avessi fatto. Volevo ringraziarvi tutti dal profondo del cuore, spero vi stiate divertendo, noi ci tenevamo molto ad avervi qui con noi e il bello deve ancora arrivare. Popping bottles nightly, yeah, we're dancing slightly. This bass has got me feisty, feisty, feisty. Whoa, popping bottles nightly, yeah, we're dancing slightly. This bass has got me feisty, feisty, feisty. Let's get it. Whoa. Let's get it. Let's get it. Let's get it. Whoa. Let's get it. Let's get it. It's feisty, feisty. Sentite le risposte affermative. Io, Michela Mirata, dichiaro in nome della legge che Pasquale Pupo ed Eleonora Scoppa sono uniti in matrimonio. Cara Eleonora, ti ringrazio di essere entrata a far parte della mia famiglia con discrezione e gentilezza, di amare Pasquale con pazienza e tenerezza. Oggi è uno dei giorni più felici della mia vita, perché ricordati sempre che la tua gioia e il tuo dolore, le tue vittorie e le tue sconfitte sono anche le mie. Grazie per esserci. Io per te e per voi
Ci sarò sempre con tutta me stessa. È una promessa e io le promesse le mantengo. Vi voglio bene. Caro Pasqui, sei uno degli uomini più importanti della mia vita e così sarà per sempre. Non mi hai mai delusa e sono orgogliosa di essere tua sorella. Su di me potrai sempre contare e sarò al tuo fianco insieme ad Eleonora a festeggiare i tuoi successi. In punta di piedi sei entrato nella sua vita e l'hai resa bellissima. Sei entrato nei nostri cuori e nella nostra famiglia e da lì non te ne vai più. Lui è il ragazzo innamorato che mette in secondo piano tutto. Io conosco Pasquale da diversi anni, prima di conoscere te, Lollo, ma posso dire che quello che fa per te, ogni singola cosa per renderti contenta, per non mancarti di rispetto, è davvero fenomenale. Io sono dell'idea che un ringraziamento per l'uomo che sono adesso lo devo anche e soprattutto a te, che con l'amore e la pazienza, soprattutto la pazienza, sei riuscita a scardinare le convinzioni sbagliate e a rafforzare quello in cui credevo meno. A te Pasquale voglio dire grazie. Grazie per la tua infinita delicatezza. Ti ringrazio per aver reso così felice la mia amica. Lollo, invece, è stata la compagna di 1000 avventure, di notti passate a ballare sotto le stelle, la mia complice perfetta, nell'incoscienza tipica di quell'età in cui ci sentivamo padroni del mondo. Fate tesoro del valore della pazienza e quando a volte questa non basterà, aggrappatevi al potere di una risata. Vi auguro di sapervi appartenere senza possedervi mai. Siate ognuno il miglior amico dell'altra. Noi la volontà di far funzionare la nostra relazione la dimostriamo in ogni momento, mettendo a bada i nostri caratteracci e cercando il compromesso sempre. Dal canto mio, già prima, ma da oggi ancora di più, ho deciso di amarti e proteggerti per sempre. E questa è la mia unica grande promessa che ti faccio con tutto il mio cuore. Sei e siamo il mio più grande orgoglio. Amami con l'umile certezza del tuo amore ed io non andrò più via. Amami ogni giorno come se davvero fosse unico, ma non l'ultimo. Solo così ogni volta conosceremo la bellezza del nostro amore. La mia promessa è questa. Ti prometto di inciampare, di sbagliare, di imparare, di crescere, di amarti, di litigare, di ridere, di piangere e ti prometto di fare tutte queste cose camminando sempre accanto a te.